5, 4, 3, 2, 1, via! 100, tieni la sinistra, in 2 destra stringe, in 3 sinistra lunga, in 3 destra, apre, in 4 sinistra lunga, apre su crinale, in 3 destra lunga stringe, in 5 sinistra su crinale, molto lunga, 100. Tieni la sinistra su crinale, in 2 destra, apre, in 2 sinistra lunga, in 6 destra lunga, apre su crinale, lunga, stringe, in 5 destra, apre su crinale, lunga, stringe, in 2 sinistra lunga, stringe, in 5 destra, in 5 sinistra, in 3 destra, apre, in 5 sinistra, rallenta 50, tornante non visto destra, in 5 sinistra, 30, 4 destra, di 4 sinistra, stringe, su crinale, 7 oppure, 1, via! 3 sinistra,不起o, 4 sinistra, appre su crinale, in 3 sinistra, appre, in 5 sinistra, 5 sinistra, appre, considere, in 5 sinistra, appre, in 6 sinistra, perdente! Tornate aperto, non visto a sinistra, 4 destra, 4 sinistra, su crinale, stringe, non tagliare, in 3 sinistra, 통ante non visto destra, 30, 4 destra, stringe, su crinale, mantieni, 4 sinistra, su crinale, molto lunga, stringe, 6 destra, 30, 4 destra, chiude, 30, apre, 80, su crinale, foratura all'anteriore destro, fermati e sistemala o continua, 2 destra lunga, apre 4, in 4 sinistra, molto lunga, nelle prime 4 destra, su crinale, 30, 4 sinistra, su crinale, molto lunga, stringe, 3, apre, 6 su crinale, 100, 6 destra, molto lunga, rallenta, 30, tornante aperto, non ho visto, sinistra, 50, 6 sinistra, 50, 6 sinistra, 50, 6 sinistra,